Benarello, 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 Fabrizio, Briggs il nome d'arte, BRX, si con la X fina, con la I però, si Sono senza parole, Tommy, un commento su Talentuno, se sapete fare qualcosa mandate un video, quello che sapete fare a www.talentuno.it Ci vediamo, ciao Tommy, ciao Franchino, ciao bravo, ricordati, iniziti prima o poi, ciao